non vorrà scrivere, che si venuta a fare, va via, va chi ne lontano, va chi ne all'uoso, ristruccia, ristruccia, va dire da chi la parte scura, di un canto lontano, di una visita sempre le cavalli, va dire, va chi ne all'uoso, va dire qua, lontano, lontano, di un canto lontano, di una visita sempre le cavalli, va dire. Va via di qua, brutta lunga scura, mattina, mattina, mattina nuova, mattina lontano, lontano di qua, lontano. Parlano con le nuvole, con il cielo. È un antico dialogo che si ripete ogni giorno. Sono partiti a notte fonda dal paese, con l'asino, la moglie, i figli, per raggiungere all'alba il campo tanto lontano. È come un'emigrazione che si rinnova ogni giorno. Da secoli il contadino lucano lotta contro una natura aspra e ingrata, con le mani e la sua falce, con l'invocazione alle forze magiche soprannaturali. La fatica dura l'intera giornata, mentre il sole a picco rende uniforme il paesaggio e toglie il picore. E già appare l'ansia del ritorno estenuante, piena di pericoli nel silenzio che incombe e atterrisce. Questa è la strada dell'umeo lamento, una strada che consuma, che affatica e stordisce. È la ripetizione, quasi ossessionante, di movimenti compiuti da sempre. Il paese lontano, che ancora non appare, è un miraggio, una meta agognata e inaccessibile.
se non torna, se l'uomo cade colpito dalla natura, muore con lui l'unica ricchezza, quella del suo vigore. Gioacchino mio, bene della tua donna che è morta improvvisa, bene della tua donna. Con le mani pregiate che avevi, quanta fatica hai fatto con queste mani, bene della tua donna. Mi devo rimboccare la gonna e devo uscire fuori casa per lavorare alla giornata, bene della tua donna. E devo scendere e salire le rampe del paese per guadagnarmi un pezzo di pane per i figli tuoi. Devo mettermi la zappa sulle spalle per guadagnare una giornatella per i figli tuoi. Bene della tua donna. Che altrove hanno ancora suggestione le fantasie del rito magico, hanno ancora un significato i termini fattura, malia, filtro d'amore. Si ricorre al mago o alla parrucchiera che si consulta solo dietro la finestra. Questa casa abita un ragazzo. La mattina si sveglia con gli arti legati. Non capisce cos'è e ricorre al mago. Qui anche un male fisico ha una causa soprannaturale. Thank you.
sarà il fidanzato lontano? Dimmelo, Santa Monica. Dimmelo, angelo della notte. Mi affaccerò alla finestra e i simboli che vedrò mi diranno la verità. Se un cane è fedeltà e un uomo che torna dà gioia, l'acqua sono lacrime, un litigio separazione. Ogni istante c'è bisogno di proteggersi contro il pericolo, sin dalla nascita. Secondo il rito antico, verranno le sette fate a battezzare per la seconda volta il bimbo appena nato. Verranno nella notte, quando il bimbo sarà solo. Lo toccheranno in fronte, sfioreranno il corredino e torneranno via nella luce del raggio di luna. Ogni elemento della natura partecipa di questa magia. La notte è lunga fino all'alba. Fuori, il sole che si leva può essere amico o nemico. Ti aiuta con il calore, ti abbatte con la vampa che appesantisce la testa e deforma l'esistenza. Aiutaci.